C'è no! Fuori! Guardi tutti, guardi tutti su! Guarda, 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 guarda! Guarda il pastino! Rastino! Ehi! Mi guarda con la saggetta qui! Cosa stai consenti? Cosa stai facendo? Non ce ne va? Va! Alza con le mani lì! C'è l'unione del tuo cuore! Alza con i vicciatori del tuo cuore! Vedi, alza, alza, alza! Alza le mani! Tutti! Tutti! Partito del alto, partito del alto, partito del alto, partito del alto, tutti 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 Pergamo! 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 Pergamo!